secolo obiettivo obiettivo pure dovere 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 metà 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 guida guida niente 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 forma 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 doppio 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 mordere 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 secolo secolo obiettivo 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 Metà. Guida. Guida. Niente. Niente. Forma. Forma. Doppio. Doppio. Mordere. Mordere. Cittadina. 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 Fortunato. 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 Incidente. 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 Dizegnare. Disegnare. Desegnare. Disegnare. preferire grido ignorare intelligente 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 volere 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 interessante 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 cittadina affortunato affortunato incidente incidente disegnare disegnare preferire preferire grido grido ignorare ignorare intelligente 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 volere volere interessante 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 momento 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 soleggiato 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 rifiuto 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 classe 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 frattore frattore insieme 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 Insieme. Silenzioso. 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 Università. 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 Movimento. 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 Maleducato. Maleducato. Maleducato Maleducato Hanke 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 Momento Momento Soleggiato Soleggiato Rifiuto Rifiuto Classe Classe Insieme Insieme Silenzioso Silenzioso Università Università Movimento Movimento Maleducato Maleducato Hanke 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 Jovene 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 Cura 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 Erba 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 Teatro Teatro Popolare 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 Male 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 solitario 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 accanto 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 miracolo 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 ottavo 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 giovane giovane cura cura erba erba teatro teatro popolare popolare male male solitario solitario accanto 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 miracolo miracolo ottavo ottavo certo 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 prosto questi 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 lavanderia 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 assistere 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 storia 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 incontro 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 straniero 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 sabbia condanna, frase undicesimo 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 certo certo questi questi lavanderia lavanderia assistere assistere storia storia incontro incontro straniero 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 sabbia sabbia condanna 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 frase undicesimo undicesimo fornitura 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 stazione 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 Diplomato febbre febbre corto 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 differenza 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 paura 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 campo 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 prendere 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 confortevole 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 fornitura fornitura stazione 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 diplomato diplomato febbre febbre corto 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 differenza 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 paura paura percettura percettura o percettura percette di parete corsa vario programma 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 progettista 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 capace sveglio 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 abitudine abitudine difficile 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 parete parete corsa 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 vario vario programma programma progettista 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 appartenere appartenere capace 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 sveglio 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 abitudine abitudine difficile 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 sveglio mal di denti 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 celebri celebrare pella canestro pella canestro pella canestro pella canestro costruire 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori scienza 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 mostrare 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 costa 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 ingegnare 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 box auto box auto box auto box auto box auto mal di denti mal di denti mal di denti celebrare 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 pellacanestro pellacanestro costruire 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 Mostrare. Costa. Costa. Ingegnere. Ingegnere. Box auto. Box auto. Liscio. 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 Perdere. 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 Calma. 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 Ulteriore. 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 Persona. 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 Poesia. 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 Dove? Dove? Nulla. Tesoro. Liscio. Perdere. Calma. Ulteriore. Persona. Poesia. Poesia. Grado. Grado. Dove? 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 Nulla. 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 Tesoro. Tesoro. Caro. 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 Giro. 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 Dinosauro. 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 Aspettare. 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 Permettere. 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 Capitano. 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 Noioso. Utile. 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 Trova. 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 Quale. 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 Caro. Caro. Giro. Giro. Dinosauro. Dinosauro. Aspettare. Aspettare. Permettere. Permettere. Capitano. Capitano. Noioso. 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 Utile. Utile. Trova. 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 Quale. Quale. Pesante. Pesante. Pesante Pesante Due volte Due volte Due volte Due volte Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Linea zigzag Pericoloso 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 Premio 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 Diverso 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 Ciopero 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 Polpo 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 Strisciare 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 Pesante Pesante Due volte Due volte Linea zigzag Linea zigzag Pericoloso Pericoloso Premio Premio Diverso Diverso Sciopero Sciopero Fra Fra Polpo Polpo Strisciare Strisciare Pensare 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 Avventura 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 Limite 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 Fallimento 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 grassiare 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 perdono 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 contro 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 riparazione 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 Villaggio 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 Congratulazione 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 Pensare Pensare Avventura Avventura Limite Limite Fallimento Fallimento Graffiare Graffiare Perdono Perdono Contro Contro Riparazione Riparazione Villaggio Villaggio Congratulazione Congratulazione Lacrima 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 Tra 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 Cucina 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 Marmellata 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 Tosse tosse filato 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 abbastanza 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 pezzo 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 intelligente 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 copia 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 lacrima lacrima marmellata marmellata tosse tosse filato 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 pezzo abbastanza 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 pezzo Pezzo Intelligente Intelligente Copia Copia Così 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 Esprimere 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 Altro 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 Quotidiano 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 Conoscere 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 Colla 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 Morto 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 Piatto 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 Vasto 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 E' alta Così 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 Esprimere Esprimere Altro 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 Vasto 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 A voce a voce Noi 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 Circo Circo Maniera Maniera Una volta Una volta Una volta Una volta Signore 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 Diffusione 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 Favore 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Giungla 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 Noi Noi Circo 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 Maniera Maniera Una volta Una volta Una volta Una volta Signore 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 Diffusione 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 Favore Favore Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tradizionale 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 Allievo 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 insetto pratica pratica buio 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 citare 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 irritato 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 imbarazzato imbarazzato ragazzo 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 bisogno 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 allievo insetto insetto pratica pratica buio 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 citare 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 irritate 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 imbarazzato imbarazzato ragazzo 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 bisogno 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 solo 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 vaso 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 cenare око nervoso presto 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 come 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 Mensola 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 Gusto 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 Minuscolo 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 Leggere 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 Qualcosa Qualcosa Vaso Nervoso Nervoso Presto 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 Come Come Mensola Mensola Che Mesoli Fli y' Eğer Festo qualcosa raccogliere raccogliere polvere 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 trane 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 dietro a dietro a dietro a abbraccio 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 pilota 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 importante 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 ADERIRE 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 MAL DI TESTA MAL DI TESTA MAL DI TESTA MAL DI TESTA RACCOGLIERE RACCOGLIERE POLVERE POLVERE TRANE TRANE DIETRO A DIETRO A DIETRO A DIETRO A PILOTA IMPORTANTE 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 PRESTO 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 ANGELO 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 A APPREZZARE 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 ANGELO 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 L'Otto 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 Affamato Luminosa Presto Ospedale Angelo Patata Patata Azienda Apprezzare Apprezzare Lago Lotto Lotto Affamato Affamato Luminosa Luminosa Roccia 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 Contare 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 Macchina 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 Cartello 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 bene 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 sedersi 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 diventare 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 lupo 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 cinese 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 mai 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 roccia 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 cartello cartello bene bene sedersi scar far sedersi ma annstem Omaha si si se si Lupo Cinese Mai Sangue Sangue Dizionario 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 Simpatico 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 Scegliere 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Pulito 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 Spesso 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 chiaramente ambulanza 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 introdurre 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 sangue sangue dizionario dizionario simpatico simpatico scegliere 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 vicino di casa vicino di casa pulito pulito spesso spesso chiaramente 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 ambulanza ambulanza introdurre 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 удri magnete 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 prestare cerchio cerchio vertiginoso vertiginoso indossare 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 rispetto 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 confuso confuso ragno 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 giapponese giapponese fritta fritta cerchio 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 vertiginoso vertiginoso indossare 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 film immagine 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 significare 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale amaro amaro passatempo passatempo da qualche parte da qualche parte accedere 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 deve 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 stanco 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 significare attraversamento pedonale attraversamento pedonale amaro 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 passatempo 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 da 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 coraggio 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 insegnare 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 rumor rumoroso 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 posare condividere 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 Sesto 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Trascorrere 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 Spazio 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 Dà Dà Coraggio Coraggio Insegnare Insegnare Rumoroso Rumoroso Posare Posare Condividere Condividere Sesto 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Trascorrere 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 Spazio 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 Modern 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 Moderno Sopra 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Genitori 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 Bloccare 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 Secondo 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 Vela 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 Soggetto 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 Regalo? Potrebbe. Potrebbe. Moderno. Moderno. Sopra. Sopra. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Genitori. Genitori. Bloccare. Bloccare. Secondo. Secondo. Vela. Vela. Soggetto. Soggetto. Regalo. Regalo. Metallo. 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 Credere. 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 Natale. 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 Coca-Cola. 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 Sentire. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Strano. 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 Chiodo. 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 Seguire. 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 Giornale. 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 Metallo. Metallo. Credere. Credere. Natale. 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 Coca-Cola. Coca-Cola. Sentire. Sentire. In giro. In giro. Strano. Strano. Chiodo. Chiodo. Seguire. Seguire. Giornale. Giornale. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. leggero. Crescere. Trescere. Trescere. Crescere. Terribile. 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 Terribile Suolo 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 Cravatta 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 Difronte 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 Aumentare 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 Fiducia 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 Pazzo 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 Frustrare Frustrare Un altro Un altro Crescere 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 Terribile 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 Suolo Suolo Crescere Cravatta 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 Fiducia Fiducia Pazzo Pazzo Frustrare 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 Dolce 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 Creare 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 ogni privato primo disco disco isola isola cartone animato cartone animato dolce paradiso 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 creare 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 discutere discutere ogni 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 privato privato primo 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 disco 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 isola isola o o o o o o tavolo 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 diligente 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 onesto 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 se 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 ritor ritorno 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 ruvido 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 pace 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 Anche sì Anche sì Anche sì Anche sì Salta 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 U U Tavolo Tavolo Diligente Diligente Onesto Onesto Sì Sì Ritorno Ritorno Ruvido Ruvido Pace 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 Anche sì Anche sì Anche sì Salta Salta Lavoro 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Tirare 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 Loro Lavoro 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 VITA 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 PRIMESTRE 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 DIMENTICARE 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 SBUCCIARE Sbucciare Dolori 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 Lavoro Meravigliarsi Tirare Loro Loro Questo Questo Vita Vita Trimestre Trimestre Dimenticare Dimenticare Sbucciare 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 Dolori Dolori Qualunque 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 Dormire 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 Mal di stomaco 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 Palazzo Palazzo Che cosa? Che cosa? Che cosa? Arrabbiato Arrabbiato Capitale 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 Gattino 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 Vero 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 Lingua Qualunque Qualunque Dormire Dormire Mal di stomaco Mal di stomaco Palazzo Palazzo Che cosa? Che cosa? Arrabbiato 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 Capitale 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 Gattino Gattino Vero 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 scusarsi rosa rosa parecchi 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 comico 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 medicina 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 rompere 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 dito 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 ottenere stupido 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 oceano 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 FAZZOLETTO FAZZOLETTO DURANTE ENTRATA ENTRATA A BUON MERCATO A BUON MERCATO VACANZA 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 LINGUAGIO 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 STARE IN PIEDI STARE IN PIEDI STARE IN PIEDI STARE IN PIEDI NASCONDERE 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 PETTINE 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 MESCAL SPIAGGE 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 fazzoletto durante entrata a buon mercato a buon mercato vacanza linguaggio stare in piedi nascondere pettine spiaggia spiaggia comunque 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 passo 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 desiderio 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 avviso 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 spingere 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 i soldi i soldi mercato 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 salato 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 a crepe crepa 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 Passo. Desiderio. Desiderio. Avviso. Avviso. Spingere. Spingere. Genere. Genere. I soldi. I soldi. Mercato. Mercato. Salato. Salato. Crepa. Crepa. Corretta. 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 Contenere. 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 Stagno. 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 Taglia. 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 Martello. Martello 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 Saldi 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 Sofio Colpa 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 Museo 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 Corretta Corretta Contenere Contenere Stagno Stagno Corona Corona Taglia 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 Martello Martello Saldi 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 Museo Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Pubblico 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 Senza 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 Scambio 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 Poteva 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 Appena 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 Gara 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 Generale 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 pubblico senza senza scambio poteva poteva bolla bolla appena appena olio olio gara generale generale perficionare perficionare perfezionare perfezionare ricco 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 salvare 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 serratura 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 odiare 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 volontà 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 guadagno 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 Splendere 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 Perfezionare Perfezionare Ricco Ricco Passato Passato Salvare Salvare Serratura Serratura Odiare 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 Palestra Palestra Volontà Volontà Guadagno Guadagno Splendere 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 Sembrare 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 meglio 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 con tanti con tanti con tanti con tanti parimento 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 ombrello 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte rotolo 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 perché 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 generalmente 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 linea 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 sembrare sembrare meglio meglio con tanti pavimento pavimento ombrello ombrello maggior parte maggior parte rotolo rotolo perché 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 generalmente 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 linea linea aspro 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 figro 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 per favore per favore per favore scogliattolo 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito maniglia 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 causa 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 castello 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 ordine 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 dare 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 aspro aspro pigro pigro Per favore Per favore Scogliattolo Scogliattolo Prendere in prestito Prendere in prestito Maniglia Maniglia Causa Causa Castello Castello Ordine Ordine Dare Dare Proprio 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 Francese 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 Fissare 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 scacchi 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 velocemente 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 paio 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 nessuno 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 fuga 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 già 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 settimo settimo proprio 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 francese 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 fissare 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 scacchi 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 velocemente velocemente e francese fissare e fissare Già. Settimo. Settimo. Bagno. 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 Data. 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 Pacco. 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 Riempire. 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 Di. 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 Arachide. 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 Famoso. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Misurare. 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 Aspettarsi. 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 Bagno. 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 Data. Pacco. Pacco. Riempire. Riempire. Di. Di. Arachide. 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 Famoso. Famoso. Il quarto. Il quarto. Misurare. Misurare. Aspettarsi. Aspettarsi. Perdonare. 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 Mente. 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 Starnuto. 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 Starnuto Grotta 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 Preferito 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 Guarbaroba Coppia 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 Vista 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 Dentifricio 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 Dantifricio globo perdonare mente starnuto starnuto grotta grotta preferito grotta preferito grotta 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 Dentifricio. Dentifricio. Globo. Globo. Viaggio. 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 Prezioso. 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 Spazzare. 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 Lamentarsi. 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 Timido. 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 Guaio. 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 Ancora. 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 Scalata. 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 Conservare. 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 Drogheria. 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 Viaggio. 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 Prezioso. Prezioso. Spazzare. Spazzare. Lamentarsi Lamentarsi Timido Timido Guaio Guaio Ancora Scalata Scalata Conservare Conservare Drogheria Drogheria Mossa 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 dividere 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 cioccolato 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 dentro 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 passaggio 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 capire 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ristabilire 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 mossa mossa attento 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 continua continua dividere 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 cioccolato cioccolato dentro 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 passaggio passaggio capito capire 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ristabilire ristabilire attraverso attraverso servire servire sacco sacco eccitare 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 ascolta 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 impaurito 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 gettare gettare amichevole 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 Amichevole. Mezzo. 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 Marzo. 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 Attraverso. Attraverso. Servire. Servire. Sacco. Sacco. Eccitare. Eccitare. Ascolta. Ascolta. Impaurito. Impaurito. Gettare. Gettare. Amichevole. Amichevole. Mezzo. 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 Marzo. Marzo. Smussato. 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 Elicottero Discorso Explore Taxi Taxi Sposare Sposare Portare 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 Tonno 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 Raccontare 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 Delizioso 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 Smussato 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 Elicottero Elicottero Discorso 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 Spiegare Spiegare Taxi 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 Sposare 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 Portare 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 Tonno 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 Raccontare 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 Delizioso Delizioso 7 Piscine Piscine version Si Piscine Piscine Rouge flambine briGu Komm Grazie a tutti